ho pensato a come celebrare la vitalità di Don Mario. Ho riflettuto a lungo, poi ho pensato con degli epitaffi. Degli epitaffi, cioè dei brevi componimenti di prima che parlano della morte di alcuni personaggi politici. No. Naturalmente non vogliono essere iettatori, portano bene, è come calpestare inavvertitamente Borghezio, porta bene. E i personaggi politici, io immagino la morte in base alle loro caratteristiche umane o disumane. Primo epitaffio di Silvio Berlusconi. Una cazzo. Lo trovarono specchito da un letale lifting leso. Poi all'ANSA lui ha smentito. Sono vivo, mi ha frainteso. Epitaffio di Daniela Santanchè, una bella personcina. La portò via un accidente a cui non si trovò rimedio. Di colpo, sciaguratamente, e si bloccò il dito medio. Epitaffio di Mara Carfagna. Ben prima della dipartita sperimentò in modi chiari che è vero, che esiste un'altra vita dove si fanno i calendari. Epitaffio di Niccolò Ghedini, andiamo da qui. Capì che poco vale la propria professione. Scoccò l'ora fatale, nessuna prescrizione. Epitaffio di Carlo Giovanardi. Per quanto asceso in paradiso, bofonchio scuro, me ne andrei, non fu capace a far buon viso quando scoprì che Dio era gay. Epitaffio di Vittorio Feltri. Quell'essere suo fuori dal coro un giorno lo portò al decesso. Firmò infortunio sul lavoro, un dossier falso su se stesso. Epitaffio di Bruno Vespa. Vedo che lo amate molto. Si congedò senza un lamento e senza il rantolo di un classico. Non fece neanche testamento, però in compenso fece il plastico. Epitaffio di Angelino Alfano. Di conciliare morte e vita, irriducibile a suo modo, tentò finché poi fu finita, fallì l'ennesimo suo brodo. Epitaffio di Domenico Scilipoti. Responsabili le mete che inseguì fino al finale. Muoio solo, disse al prete, se ho un grandioso funerale.
concludo con l'epitaffio di Mauro Masi. La Rai. Cantate già quasi. Disse l'aria assai sicura, senza ansie o spettri insani. Tocca a me, non ho paura. Mi chiamate Bignami? Thank you.